Quante bracciate ha fatto in questa piscina, Manuel? Oddio, tante. In media nuotavamo dai 5 km, 6 km al giorno, per cui tante, ma sicuramente più sorrisi che bracciate, quindi sono innamorato di questo sport. Il nuoto era la sua vita e questa piscina un po' la sua seconda casa. La scuola al mattino e poi subito in vasca a nuotare. D'estate allenamento doppio. Perché Manuel Paulò, che avrebbe compiuto 17 anni il prossimo ottobre, ci credeva veramente. Aveva già manifestato l'idea di prendere il patentino per diventare istruttore di nuoto e poi anche allenatore. Ma senza bruciare le tappe. Qui alle piscine della Piave Nuoto di San Donà, in cui Manuel era tesserato da 5 anni, dirigenti e allenatori lo descrivono come un bravo ragazzo, solare, determinato, ma allo stesso tempo paziente. Era partito con il nuoto di fondo su distanze di 3 e 5.000 metri, da nuotare spesso in mare aperto, primo della società a cimentarsi sui 10.000 metri. Era un ragazzo che si poneva degli obiettivi, ma sempre alla sua portata, perché diceva che aveva molto tempo per poterli raggiungere tutti quanti. E aveva cominciato a raggiungere gli obiettivi dei campionati regionali, lui come sogno aveva i campionati italiani e mi diceva sempre che per poi arrivare lì doveva passare a livello regionale. E c'era riuscito Manuel a qualificarsi per le regionali del prossimo luglio. Tutto andava secondo i piani, fino a ieri, quando, di ritorno proprio da un allenamento, i suoi sogni si sono infranti per sempre contro questo muretto. Tornava a casa Manuel con la sua nuova moto, fresco della patente ottenuta solamente venerdì scorso, ma qualcosa è andato storto ed in un attimo tutto è finito. E oggi nella piscina semideserta i suoi compagni erano increduli. Questa mattina parlando con i ragazzi prima di fare, ci siamo trovati stamattina come ogni giorno, un ragazzo che è venuto da noi da 20 giorni ha detto io era il ragazzo con il quale ho legato di più, quindi questo fa capire come lui riusciva ad unirsi alle persone con le quali si allenava. E proprio i suoi compagni di nuoto lo ricorderanno domani mattina, lanciando in aria dei messaggi legati a dei palloncini da bordo vasca. E in più vorranno creare una figura in ricordo, una M gigante all'interno della vasca proprio, poi verrà ripresa da un drone, così un ricordo, una commemorazione, devo dire anche molto toccante. Io sono rimasto molto colpito da quando mi hanno detto quest'idea, che è venuta proprio dai suoi compagni di squadra. La vita di Manuel Paulon, figlio unico di papà Gianni e di mamma Silvia, continuerà per così dire negli organi che i suoi genitori hanno deciso di donare e il giovane nuotatore darà anche il nome ad un evento sportivo in suo onore. Il prossimo inverno riuscire a fare anche un memorial vero e proprio dedicato a Manuel.